Sono avvelenato! Anima Porri Mosi una zingara di merda L'ho uccisa Porca posta! Papà mi dai una mano! Papà mi sparo la merda alla bocca! Bell'animale animali! Benvenuti in questo nuovo video, vi faccio questa intro giusto per dirvi che sarò presente il 18 ottobre al centro commerciale Le Vigne ad Agrigento dalle 16.30 in poi, ci saremo tutti i mates tranne Vegas perché ha impegni personali e il centro commerciale ci ha chiesto per rendere tutto più divertente di venire con un capo, un abbigliamento di colore rosso, che sia un cappellino, una sciarpa una giacca, un maglione, una maglietta qualsiasi cosa, basta che venite con un capo rosso. Ci vediamo quindi per la prima volta in Sicilia, venite in tanti mi raccomando e vi lascio al video E bentornati qua nel quinto episodio di Kingdom of the Sky Eravamo rimasti qua con Papa Vegas E dovremmo andare in teoria a trovare gli altri due che si sono persi Ma ci siamo persi, ci avete abbandonati Per chi avesse visto questa seguente tutta la serie l'ultimo episodio lo trovate sul canale di Vegas ma in descrizione vi lascio il link della playlist così ve li potete vedere E superiamo i 30.000 mi piace se no, dita nel culo Ho messo i due cerini per indicare ai figli stupidi che quello è la porta Andiamo lì a dare una mano a poveri figli malati Sì, papà mi dai da mangiare Non ho più dato i panini, anima Ah, papà, stavo fabbricando un panino, potevo Non stavi fabbricando? Mio nonno era panettiere, quindi Vieni, capito Peggio di stepni che fabbriche il legno, ho capito, capito Allora, anima, o facciamo la capa e via Ma sì, sì papà, facciamo vedere che valiamo Allora, corri, Rasha, Rasha Cosa? Rasha Cosa? Rasha Corri No, ah papà ha fatto tutto, ha fatto tutto il creeper Dove stai andando, Suri? E' entrata Eh, anima, andiamo a prenderli Vai, corri, corri, corri Cosa? No, no, ok Non lo picchiare Perché hai picchiato i pigman? Non ho picchiato i pigman Cioè sì, in teoria Suri, basta fare il genio Papà vieni Sono arrivati, sono arrivati Mi hai chiuso Mi hai chiuso Mi hai chiuso Vieni qua Ah, no, no papà mi uccidono Ok Cazzo, sono caduto, sono caduto, sono caduto No, il piccini accolo Papà Che è morto Anima Uccide voi da me No, regà, toglie i cinque cuori alla volta Papà, il bambino ci ha ucciso Sì Ho rubato un'armatura a qualcuno Ma più ormai un giudo, sono morto anche lanciando il viuto al burro Devo prendere ripetizioni da Willy il coyote Eh, Stefanino, mi hai una mano Eh, cosa? Vieni Eh, Stefanino, facciamoci solo le spade in legno e andiamo Vieni via Papà ha tutto Papà è quello che fa la spesa Facciamo così, andiamo in un altro paese, in un'altra serie Così ce lo dà il cibo e ce lo dà la mamma E lasciamo papà nelle, nelle disgrazie Vi sto aspettando e non fate i cattivi Se no non vi do più un cazzo Un sacco di merda Ok, tu non ricevi un cazzo Papà, rapà Papà Tutti insieme da papà a Vegas C'è un cane C'è un cane, va, ammazza Lo stesso sacco di cazzo Valto di merda, va, suo fratello quello lì No No, Stefanino, io tu Ma è bruciato a morte Tu qua sei un fannullone, ti sei messo la tenda a queccia È lì, ha da aspettarci Ti sto avendo a prendere nel buio, cazzo E parli pure Dice che c'ha l'armatura in diamante E sta lì a barboneggiare In quel pagine, bastardo Ma come il cazzo di resto, papà Affanculo, ti creo pure ai buchi Così non passi più Chiamo gli assistenzi sociali Porca troia con le manette Ti portano via Vai, vai, vai Il papà lo vogliamo in quest'ora Oddio, oddio, oddio Oddio sto in mezzo a tutti No, allora Strega No, strega, no No, ma preso Zingara di merda Mettiti gli occhiali come surri Adi, ma stai sbagliando strada, non vorrei dire No, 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 no No, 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 no Il ponte Sacco di merda nella lava Ste, andiamo dove? No Non posso correre Non c'avevo cosciotti Porca puttana Faccio come la WWE Vi picco col banco da lavoro Dite qua Tornerà più a casa Orco Non li voglio i testimoni di Giova qua Sacco di merda col cappello Porca puttana Mettilo davanti alle maniche di Lele Mosi Una zingara di merda L'ho uccisa Porca busta L'anima ti do una cosa buona ti dico È arrivato il giorno Puoi andare a raccogliere i fiorellini nel parco Ma se non mi ci porti mai al parco Andiamo anima Ma come? Che non c'ho cibo Non c'ho niente Mi puoi dare anche a me un cane che mi difenda? E cazzo con dieci osti manco Oh Beethoven Perché si siede se gli do il cuore? Ah è già tuo Adesso mi prendo anche le borracce Davvero Boy Scout Così posso bere Ah Bear Grylls eh Esatto Scusa Eh no Bear Grylls le borracce se le beve di piscio Mica d'acqua Le lascio bere a lui quelle di piscio O a Tudor Acqua Acqua Ma sti cazzi era un cane con le pulci Siamo venuti fin qua Per uccidere Papà Non roppere Ma hai fatto un ponte antifigli Ma che cazzo è Peg Pergo Ma questo? Che bello Ah il figlio che segue il papà Vuole i figli malati Oh finalmente siamo in quattro Dopo dieci minuti di partita Cosa? Davo Stefanino che coglione Guarda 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 No ma questo è un sacco di verde Cosa mi dai papà? Io sono stato il figlio che ti ha seguito Dal primo episodio Tutto le cagù di merda Andiamo Sali Oh cazzo Oh cazzo Corri anima corri anima Mi hanno avvelenato Anima corri Anima corri Anima corri Anima sei caduto Anima sei caduto Oddio mio Cosa ho fatto C'è sciato Sono in mezzo a mille bambini che piangono Oddio Oddio che sto facendo C'è un portale del nether gigante Vado a fare un pillar Sasha Ti difendo io ti difendo io C'ho l'arco C'ho l'arco Corri Vai vai che c'ho l'arco Nel portale poi c'entriamo Oddio Non c'è più interesse da fare una cosa del genere E se sotto c'è l'acqua Non è che c'è qualcosa magari Uh uh ceste nascoste Sai sciato attriciste Raga io però Oddio una spada Una spada in diamante Armatura in diamante Stefanino vieni Dobbiamo sacchicciare tutto Me l'adoro Altra spada in diamante Vedo che un po' di ricchezze Vi hanno fatto scordare Da dove provenite Non siete più Spada in diamante La lasciamo una Stefanino Dunque Ma fa il culo me la riprendo Sacco di merda Così mi impari a farmi il verso Ma dove sei stai? Ma non ci sono i gasto Sto salendo Ce ne abbiamo uccisi Non entrare nel portale Sali poi ci ameremo nel portale Ciao amici No Vestiti Stefanino che c'è il freddo È inverno Ma avete tu Ma ti lamenti pure? Ma contenta Ti abbiamo vado a trovare tutto Porca puttala mi sembra Quello del mago di Ozzler Oh uomo di lata Zio cala prima Non l'avei chiamato fuego? Qua mi sento un pollo allo spirito No la sabbia di me La sabbia di te? Sì delle anime Mi sento un 80 anni in questo momento Usate l'arco Ma no è un labirinto Salta sempre Salta sempre Ega sbaglio Sto vedendo cosa c'è qua Sono caduto Andiamo avanti E l'acqua tranquillo Olè Spazio temporale Sì c'è l'acciarino Ti ricordi c'avevamo un acciarino? Ci siamo bloccati qua sotto Ma io ce l'ho Billard Billard Siamo billard Sentiamo come mi pare Nel mio episodio Aprete il vostro invertario E ditemi che avete un Un lingotto di ferro Ce l'ha il ferro Sto handicappato No no Ce l'avevo nell'inventare rapido Ma sei ricoglionito Sei una latta E tu caghi il ferro Non morire in mezzo ai mondi No Eccolo qua Cerino Daie Ok No no aspetta Io lascerò prima di voi Non picciate Non picciate Non picciate No ragazzi Cos'è successo? No Non è esploso tutto Entrate ragazzi Non è esplosato tutto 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 Io sono tornato indietro Cosa? Siete sicuri? Sì sì vieni vieni Oh porca Oh porca Anima è creato un altro portale Perché quello si era spesso Eh Ma scendi giù Cosa? Si era spesso quello Si è ne riacciano un altro Si sta succedendo un panico Cosa? Arma a destra Papà mi dai una mano Papà mi spara la merda La bocca Entra Ma siete fuori malati Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Trovate sul canale Stepney Siamo finalmente arrivati nel nether Cosa stai facendo qua? Speravo che ci fosse una TNT sotto Ah ok Quindi mi raccomando Superiami i 30 milioni di piace Noi ci si becca Domani con uno nuovo video Stay angry Stay casciotti Ciao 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 Ciao